io vorrei parlarvi appunto di un episodio di contaminazione ambientale delle falde acquifere di cui mi sono occupato negli ultimi 2 anni, che può essere preso come modello paradigmatico di tutte inquinamenti, tipi di inquinamento, soprattutto da sostanze chimiche industriali, e di quello che fino adesso le autorità sanitarie locali e regionali hanno fatto e che probabilmente non avrebbero potuto fare. Quindi questa è un'immagine, diciamo, presa dal satellite di un'elaborazione dell'inquinamento. Vedete come la pianura padana sia fra le zone più inquinate del mondo, quelle più colorate avanti, che appunto che l'area, questa invece è la cosiddetta zonizzazione, cioè la suddivisione del Veneto, dei comuni del Veneto in zone a seconda della concentrazione dei particolati PM10. Anche qui le zone più colorate corrispondono a quelle maggiormente inquinate. Quelle colorate in marrone che corrispondono grosso modo ai capoluoghi di provincia sono quelle più inquinate, e queste per definizione, diciamo, sono quelle in cui ogni anno vengono immesse di 20 tonnellate di particolati per chilometro quadrato. 20 tonnellate sono 20.000 kg, questo significa, immaginate come per ogni chilometro quadrato di Padova siano sparse più appunto di 20.000 pacchetti di zucchero o di sale sparsi nell'ambiente. Avanti. E comunque che l'impatto sulla salute, con il calcolo dell'Organizzazione Mondiale della Sanità, sono circa 1/3 delle malattie e delle morti dei bambini sono causate dall'inquinamento ambientale, aria, acqua e suolo, e negli adulti circa il 25%. Avanti. Queste sono le stime relative alle morti causate dall'inquinamento ambientale nella pianura padana, circa 9.000 morti all'anno causati appunto dall'inquinamento atmosferico, dallo smog, che si traduce in una diminuzione della durata di vita media di circa 9 mesi per ogni cittadino. Avanti. Questo si riferisce appunto sempre alle stime dell'Agenzia Europea sull'Ambiente, che le morti per ozono sono circa 3.400 in Italia, e quelle per particolati, vedete, sono 64.000 vittime. Davanti a noi c'è solo la Germania. Avanti. Avanti, se no non finiamo più, anzi forse è meglio che vado qua, perché se non si segue questa allora, quindi diciamo, sì, l'inquinamento atmosferico, la fonte principale dell'inquinamento atmosferico sono i trasporti che vengono. Quindi questo significa che qualsiasi candidato al governo della cosa pubblica deve proporsi di rivoluzionare il sistema di trasporti, favorendo il trasporto pubblico innanzitutto, e soprattutto cercando di ridurre il più possibile il trasporto privato, il trasporto su gomma. Altra fonte di inquinamento sono gli inceneritori. Qui a Padova ne sapete qualcosa, perché per esempio anche se in Veneto sono solo 2, se si calcola la quantità totale di particolati, di sostanze inquinanti che vengono immesse nell'aria, sono migliaia di tonnellate all'anno. E soprattutto si tratta anche di sostanze cancerogene, sicuramente cancerogene per l'uomo. Quindi pertanto un impegno che tutti i candidati che hanno ancora l'ambiente dovrebbero prendere è quello di fare in modo che non vengano più immessi, che vengano più costruiti nuovi inceneritori, interessi di tipo civile ma anche di tipo industriale, perché se è vero che sono soltanto 2 impianti di incenerimento dei rifiuti sono importanti, esistono tutta una serie di impianti di incenerimento dei rifiuti tossici e industriali. E nella zona da cui provengo, per esempio nella provincia di Vicenza, c'è un movimento molto attivo, soprattutto nella zona di Chiampo, Arzignano soprattutto,
cui è molto attiva l'altra candidata che è presente, Donata Albiero, che si sono battuti assieme a Titta Pazzo e con altri cittadini molto attivi, soprattutto per la costruzione, contro la costruzione di un gassificatore che non è altro che un inceneritore che dovrebbe trattare le migliaia di tonnellate di fanghi regoli dal trattamento della concia, quindi delle stecche conciarie. E questa è la prima cosa. E per quanto riguarda quindi l'inquinamento atmosferico dell'area, penso di aver detto abbastanza. L'altro caso è appunto l'inquinamento delle falde acquifere da parte di sostanze chimiche che vanno sotto il nome di composti perfluoroalchilici o FAS, che sono stati immessi nelle falde acquifere nell'ambiente per oltre 50 anni da una multinazionale di Trissino, la Miteni, o ex RIMAR, Ricerche Marzotto, che per quanto riguarda l'inquinamento di disastri ambientali è un nome, una garanzia, perché il Conte Marzotto e tutti i dirigenti che si sono succeduti nel corso degli anni sono stati inquisiti in Calabria, la regione in cui sono nato, per disastro ambientale, hanno in pratica provocato la morte di oltre un centinaio di operai a Praia Mare, quella che si chiamava Marlane, perché alla fine portavano da Valdagno rifiuti tossici, ripieni di solventi che avrebbero dovuto smaltire, li hanno interrati nella spiaggia in pratica di Praia Mare. Questi fusti sono andati a finire nella parte acquifera, nell'ambiente. Alla fine c'è stato un disastro, grazie anche all'utilizzo di famose epocali di cui opera si avvaleva anche l'ex presidente Berlusconi. Alla fine sono riusciti a mandare tutti in prescrizione. Comunque appunto la RIMA già nel 79 si era resa responsabile di un inquinamento delle falde acquifere, tanto che nella zona l'acqua potabile fu sospesa, l'erogazione dell'acqua potabile fu necessario portare l'acqua con le autobotti. Quindi queste sostanze sono tutte sostanze perfluoroalchiliche che venivano immesse direttamente nell'agno, per fiume Agno, e in parte venivano poi immesse nel depuratore civile di Trissino, che andava a sboccare nel cosiddetto poi tubone o arica, che era un tubo dove vengono sostituiti i fanghi reflui di 5 depuratori civili e industriali della zona, e questi 5 depuratori trattano una quantità di liquami, di fanghi equivalenti per una popolazione di 2.300.000 abitanti, quando la popolazione del distretto conciario è di solo circa 100.000 abitanti, quindi per dirvi l'entità di rifiuti di sostanze tossiche che vengono immesse potenzialmente nell'ambiente. Questi appunto questi residui del trattamento della concia della pelle venivano messi in discarica. A Valsignano ci sono 9 discariche praticamente tutte sature, per cui sono costretti a portare questi fanghi da bruciare altrove, e gli industriali appunto della zona stanno cercando, premendo in tutti i modi, di far costruire questo inceneritore dove poter trattare questi. E anche qui si impone sicuramente un ripensamento del modello di produzione, modello di consumo, perché queste sostanze appunto di cui mi riferivo, sostanze perfluoroalchiliche, appunto sono state utilizzate anche per la concia delle pelle, ma vengono utilizzate per una miriade di prodotti e di applicazioni industriali. Più famose quelle delle padelle antiaderenti, il rivestimento delle padelle antiaderenti, oppure il Gore-Tex come sostanze impermeabilizzanti, perché queste molecole hanno appunto la proprietà di conferire alle superfici trattate l'oleorepellenza, l'idrorepellenza, cioè quindi fanno respingere lo sporco, l'olio e l'acqua. E quindi per esempio sono anche le molecole essenziali per costruire, produrre i rivestimenti, i packaging, cioè dei contenitori per alimenti, che possono essere i sacchetti delle patatine, soprattutto o le merendine, i prodotti alimentari che contengono olio, quindi hanno bisogno di queste packaging che non assorbono olio, eccetera.
In pratica, quindi, la vitemi, queste sostanze che sono state classificate cancerogene, possibilmente cancerogene per l'uomo, sono interferenti endocrini, cioè quindi alterano tutto il funzionamento delle ghiandole endocrine, tiroide soprattutto, ma anche le ghiandole sessuali, testicoli e ovaio nell'uomo. Diciamo, queste appunto sono state messe per 50 anni, alla fine sono penetrate nella falda acquifera e sono state ritrovate finora nelle acque potabili, quindi nella rete idrica di almeno 29 comuni di 3 province del Veneto, per un'estensione di un'area di 100 km quadrati e con una popolazione potenzialmente esposta di almeno 350.000 persone. In un caso simile, famoso, il caso della DuPont, negli Stati Uniti, furono contaminate 70.000 persone. In pratica noi come associazione Medici per l'Ambiente e tanti movimenti ambientalisti che si sono occupati della difesa dell'acqua, dell'ambiente nella zona e quali hanno proposto poi anche la candidatura, si sono battuti appunto nella richiesta per fare una indagine epidemiologica sulla popolazione, in modo tale da potessero essere approntate ed eventuali misure di bonifica e di prevenzione, sottoponendo, come è stato fatto negli Stati Uniti e in Germania in casi di contaminazione simile, venisse sottoposta alla popolazione potenzialmente esposta ad esami clinici approfonditi onde permettere una diagnosi precoce di malattie tumorali, perché queste sostanze che sono praticamente indistruttibili, che rimangono nell'ambiente per almeno, hanno un tempo di dimezzamento, in termini tecnici, si chiama circa 50-60 anni quando immesse nel suolo e nel corpo umano di circa 10 anni. Significa che con una bacchetta magica, una fatina medicina, tutti noi ci permettiamo di essere più esposti a queste sostanze che abbiamo noi, tutti noi se ci rivolgiamo in questa stanza, almeno il 90-95% della popolazione generale, anche chi abita a migliaia di chilometri di distanza dalle zone dove queste sostanze sono prodotte o utilizzate, tanto è vero che sono state ritrovate anche nei tessuti degli orsi polari, nel mare degli Artici, perché ormai appunto una volta che arrivano al mare si diffondono e non c'è più niente che li distrugga. Dicevo, queste sostanze appunto sicuramente sono cancerogene, provocano cancri soprattutto del rene, dei testicoli, cancro della vescica e poi tutta una serie di malattie. Quindi noi come medici per l'ambiente abbiamo subito chiesto alla Regione, all'autorità sanitaria che facesse un'indagine epidemiologica, non si è mai dato ascolto, così che un'indagine epidemiologica ce la siamo fatta noi in casa con l'aiuto di esperti indipendenti dell'Istituto Tumore di Milano, del Lega Ambiente e dell'Enea, i quali hanno dimostrato che negli anni 1980-2010 nei comuni maggiormente contaminati, cioè quelli che avevano più di 500 nanogrammi litro di queste sostanze nell'acqua potabile, quindi nell'acqua dell'acquedotto, questi comuni sono Montagnana, Lonigo, Casale sul Sile e Saremo. Cosa? Quindi si dimostra che c'è un eccesso di mortalità per diabete, infarto, eccetera, oltre che per certi tipi di tumore. Allora il problema fondamentale è questo, che noi abbiamo necessità di avere i dati relativi alle concentrazioni di queste sostanze nell'acqua potabile e le amministrazioni non ce le vogliono fare. Allora con fatica continuiamo a procedere in questo studio epidemiologico retrospettivo di mortalità. E adesso sono arrivato ad esaminare 11 comuni di quelli che l'ARPA dice sono più contaminati e si conferma, anzi si rafforza i dati di quegli studi fatti soltanto su 4 comuni. Quindi noi diciamo abbiamo a disposizione per la prima volta dei dati di uno studio, anche se di mortalità retrospettivo, che dimostra come queste sostanze abbiano provocato dei danni in un'ampia fascia della popolazione veneto. Pertanto la Regione deve intervenire, fare uno screening immediato di tutta la popolazione esposta e il monitoraggio successivo. Anche perché se riesce ad andare avanti
I dati per quanto riguarda l'incidenza tumorale, l'incidenza delle malattie tumorali in Veneto non lasciano molto tranquilli. Se arriviamo per quanto riguarda il registro dei tumori italiani, dimostrano che il Veneto è al primo posto per incidenza di tumori, di tutti i tipi di tumori, rispetto alla media delle aree coperte dai registri tumori. In termini assoluti è superata soltanto dall'Emilia Romagna e dalla provincia di Varese, ma quello che più preoccupa è che ci sono alcuni tumori, soprattutto quelli più sicuramente collegati con l'ambiente, per esempio certi tipi di linfoma, ecco qua, il linfoma di Hodgkin, vedete come la fascia, puoi andare indietro? Prima. Ecco, questa qua no, ancora quella del prima. Ecco. Questo si riferisce appunto ai dati dell'ACTUM, Associazione Italiana Registri Tumori Italiani, che tutti voi potete, il sito potete consultare, sono dati libero accesso, potete costruirle e fare tutti i giochetti che volete. Vedete, la curva superiore si riferisce all'incidenza, quindi ai numeri veri di tumori, non stime, cioè numeri veri che sono riscontrati in Veneto a partire dagli anni 1990 circa. La curva superiore si riferisce ai maschi di tutte le età da 0 a 35 anni nel Veneto, mentre la curva rossa alla media dei maschi italiani nelle zone coperte dai registri tumori. Lo stesso vale per le donne, da lì la curva gialla, vedete che qui c'è un numero superiore. Ma quello che più preoccupa, dicevo avanti, è che c'è nelle fasce dei bambini e adolescenti da 0 a 19 anni, ancora qui il Veneto detiene questo triste primato. Sono i tumori di linfomi non Hodgkin, anche qui vedete superiori rispetto alla media nazionale, sia dei maschi che delle femmine avanti. Anche per questo altro tipo di linfomi, vedete il linfoma di Hodgkin, vedete anche qui sempre il Veneto al primo posto, ma quello che più preoccupa è che a un certo punto, a partire verso la fine del secolo scorso, vedete la curva relativa ai linfomi di Hodgkin nelle donne, nelle bambine, cioè adolescenti, si impenna in modo vertiginoso e va a superare il primo posto. Alcune sul registro tumori. Allora, il registro tumori, forse qualcuno di voi saprà che qualche anno fa è venuta fuori una grossa polemica, sembra sul sereno, e con le critiche feroci e con il funzionamento del registro tumori del Veneto. E allora, sì, questa è una curva che dice come gli linfomi da 0 a 14 anni sono più frequenti nei bambini italiani rispetto alla media europea. Vai avanti, se no non facciamo avanti. Allora, il registro tumore del Veneto con tutte le pecche, con tutte le sue ferma qua, questo è appunto nel 2010, nell'agosto 2010, perché le cose peggiori in Italia succedono sempre a cavallo di Ferragosto, no? Certo. Cominciò una campagna di stampa ferocissima contro il registro tumore del Veneto, che veniva accusato di dissipare fondi pubblici, di non funzionare, di non mettere i dati, addirittura per la città, la zona di Padova, Flusso di Padova, i dati erano fermi al 1999, e allora i decisori regionali avanti cominciarono a dire che a un certo punto si cambia, il segretario regionale alla sanità propose una ristrutturazione del registro tumore del Veneto che fu fuso col servizio epidemiologico regionale e assegnò, imposte la gestione amministrativa allo IOPA, quindi all'università, e l'assegnò all'ULSS numero 4.